Alla luna di Giacomo Leopardi O graziosa luna, io mi rammento che, or volge l'anno, sovra questo colle io venia pien d'angoscia a rimirarti, e tu pendevi all'or su quella selva, siccome or fai, e tutta la rischiari, ma, ebuloso e tremulo dal pianto che mi sorgea sul ciglio, alle mie luci il tuo volto apparìa, che travagliosa era mia vita. Ed è, né cangia stile, o mia diletta luna. E pur mi giova la ricordanza, e il noverar l'etate del mio dolore. Oh, come grato occorre nel tempo giovanile, quando ancor lungo la speme e brevea la memoria il corso, il rimembrar delle cose passate, ancor che triste, e che la fanno puri. Grazie. Grazie.